Sono andato in pensione il 1° giugno 2020 con quota 100. Il mio vicino di casa mi ha chiesto di dargli una mano a vendemmiare. Ho lavorato circa una quindicina di giorni e ho percepito sui 900 euro. Giustamente lui ha voluto fare le cose in regola ed ora l'INPS mi chiede la restituzione di 63.000 euro. Una cifra record, ma lo capite cosa vuol dire? La più alta in Italia. Da suicidio, sinceramente ho pensato anche di farla finita. Comunque, le ultime 4 mensilità del 2022 mi sono state sospese, circa 7.000 euro. Ora la pensione mi sta arrivando integralmente, ma mi stanno arrivando anche i bollettini MAV da pagare, 745 euro al mese. Speriamo, vediamo come va a finire. Quindi poi noi Langaroli siamo un po' campanilisti, ci piace non abbandonare o comunque ritornare nella nostra terra. Io mi ritengo un campanilista, lo siamo perché noi Langaroli siamo attaccati alle nostre langhe. Io ho le radici qua, sono nato qua, anche se ho vissuto, ho lavorato da altre parti, ho vissuto da altre parti, però sono voluto ritornare qua perché mi piacciono questi posti e mi trovo bene. Qui in campagna da piccoli si incominciava a lavorare presto, quando all'età di 10-12 anni, ma non solo io, però tutti, qui si dava una mano ai genitori. Io per esempio mi occupavo dei conigli e poi andavo al pascolo alle pecore. Poi avevamo anche la possibilità di giocare, però giocavamo, andavamo in bici, andavamo dietro a un pallone. Allora, io lavoravo in una ditta che facevano particolari per auto, facevo l'elettronico e un lavoro che mi permetteva di usare abbastanza la testa, però io ho sempre avuto la passione per la terra e quindi sono ritornato qua. Vieni pallina. For the next time. Il lavoro mi piaceva perché comunque potevo usare la fantasia, non era un lavoro ripetitivo, dovevo pensare io, creare io la possibilità di far funzionare gli impianti, le macchine che facevano il lavoro. Però poi con il tempo diventava anche un po' pesante.
bisogna lasciarlo a fare ai giovani che sono più preparati di noi. Siccome c'è il contatto con la terra, anche se è ripetitivo, scandisce le stagioni. Ogni stagione ha la sua lavoro e i suoi frutti. Da qui in giù, questi sono i miei filari, la mia vigna, che io coltivo per hobby. Adesso è quasi ora della vendemmia, mi sto preparando per vendemmiare. Però c'è tanto lavoro da fare, però come dicevo già prima, ogni stagione ha i suoi lavori. Si inizia con la potatura invernale, poi c'è la potatura verde in primavera e durante la primavera e estate tutti i vari trattamenti e la sistemazione dei tralci, ed è anche bello vedere crescere, apparire il grappolo e crescere. Lo faceva già mio fratello, e allora io ho continuato perché mi sembrava una cosa giusta, seguire un sistema che non rovini la terra e il creato. Ma mio fratello adesso è in Liguria, coltiva, fa manutenzione aree verdi e produce olio di oliva. Guarda che bella, bella sana. Allora, principalmente è che il biodinamico è pulito, sano, e in teoria dovrebbero potersi sfruttare tutte le sue qualità organolettiche, e comunque è un vino vivo, che non è filtrato, non è pastorizzato, e bevendolo si sente proprio il gusto dell'uva. Wine 2020, imbottigliato a marzo del 2024. Is rosé, no mosto, rosé. E questo qui, passito. Passito vuol dire che le uve le lascio finché vengono appassite, e poi le pigio a gennaio, dicembre-gennaio. Resta molto dolce. Ma in realtà io ritengo che il mio vino lo bevano in troppe poche, anche perché non lo conoscono. Io non ho mai fatto pubblicità, solo il passaparola. Comunque i locali no, perché ognuno qui ha la sua produzione, e beve il mio vino gente che viene da più lontano, da Piozzo, da Murazzano, da Alba e anche da Sanremo. Persone che ho conosciuto facendo i corsi dall'Agribio Piemonte, e cercavano del vino che fosse sano e pulito, e quindi vengono da Sanremo a prenderlo. Facciamo un postovino. Allora, quello lì, la raccolgo io.
Prendo tutto. e te la do da portare via. Good, very good. Vuoi assaggiare un po'? Io oltre alla vite ho un frutteto, diversa frutta, mere, pele, susine, fichi, cachi e poi ho un po' di orto e quindi coltivo anche gli ortaggi a seconda della stagione e semino quello, insalate, altri ortaggi, legumi e quindi cerco poi di raccoglierli quando è il momento opportuno. Per me star qui vuol dire vivere in armonia con la natura, il contatto con la terra, il susseguirsi delle stagioni che scandisce tutto un modo di far passare l'anno e io cerco di produrre quello che poi mi serve come alimentazione in modo semplice e naturale, il più naturale possibile. Vieni qua. Sono le 11, ma io cerco di essere autonomo in questo senso, di produrre, di mangiare quello che produco, ma comunque non riesco a far tutto, perciò ci sono delle cose che devo comunque acquistare, i limoni, lo zucchero, i dolci, per il resto e l'olio, per il resto cerco di essere autonomo. Quelli troppo maturi li mangio io. Se poi il sole non basta, li faccio passare nell'essiccatore. Già dei miei amici che usavano questo sistema di essiccazione per conservare e quindi quando ce l'ho in eccesso li faccio seccare, ma non solo i fichi, faccio seccare anche altra frutta, le mele, le pere, le susine e anche la verdura tipo gli zucchini, i pomodori. È un sistema, è un modo di conservazione per non trasformarle oppure metterle in freezer. Io sono vegetariano, non sono ancora vegano, anche se cerco di avvicinarmi abbastanza. Ma all'inizio, diciamo, è nato quando avevo 18-19 anni. Ho conosciuto un gruppo che si alimentava così ed è diventata una curiosità. Quando sei giovane ti piace provare delle cose nuove. Poi col tempo è diventata una convinzione e questo tipo di alimentazione non è solo l'alimentazione, ma è diventato uno stile di vita. Adesso andiamo dalla panchina gigante, la panchina viola. È un'idea di un americano che abita qua. Ha uno studio, lui fa progetti per interni. Forse abita in quella casa lì dove ci sono quegli alberi, quei cipressi. Viola. Perché ogni posto gli dà un colore diverso. A Piozzo per esempio è arancione, a Carrù è gialla. Ci sono ancora? Sì, uno può prendere dei libri, leggerli e poi portarne dei suoi, lasciarli lì.
Ogni giornata cambia da una dalla volta all'altra, dipende dalle esigenze e dal lavoro. Comunque in realtà io al mattino inizio con una tisana e poi le preghiere, se riesco a farlo in tempo vengo a assistere al sorgere del sole che nasce qui alle mie spalle e poi si inizia con i lavori, se non devo, oppure magari devo anche andare via. E un'altra giornata impegnativa è io sono un volontario della Croce Rossa e ogni tanto anche lungo la settimana devo anche andare a prestare il mio servizio in Croce Rossa. La primavera e l'estate, perché si sta bene, la temperatura è gradevole e c'è molta possibilità di movimento, libertà, anche lì posso andare a correre senza dovermi vestire troppo e la natura poi si risveglia in primavera, si risveglia, cresce, sboccia ed è bello anche lì vederla crescere, tutto in fiore, le foglie spuntano, l'erba cresce e dà il senso della vita che continua. In questo posto ci sono sotterrati 3 gatti che sono già passati a miglior vita, poverini. Io ogni giorno vengo a salutarli. Io da solo sto bene, mi gestisco e posso anche fare delle cose che magari se non sono da solo non posso fare. La meditazione, assistere al sorgere del sole al mattino, soprattutto essere in armonia con la natura e evitare il superfluo. Il superfluo sono le cose che la società ti convince che ti servono, che in realtà non servono. Ho bisogno la macchina ce l'ho perché comunque mi serve, perché se ho bisogno di spostarmi ho bisogno della macchina e per il resto cerco di evitare tutto il superfluo. Per esempio io non ho la televisione perché comunque ritengo che non sia così necessario, le informazioni posso comunque averle in altri modi. Io vorrei che fosse comunque un esempio, però io non sono un maestro, questo stile di vita per carità a me piace, poi non è detto che lo devono fare tutti, come ho detto prima spero che ci sia comunque un ritorno alla terra e in modo naturale. Io non sono eterno. Vorrei che ci rimanesse un buon ricordo, che la gente si ricordasse bene di me e ci fosse una memoria di quello che ho fatto e ho lasciato. La fai, dopo la smontiamo. Riesco. Box there was fermentazione, quella che avevi già filmato prima, ok? Oh merda, si sta schierando. Ma va bene così. Sì. Sì. Così là non lavo. Ah, anche un po' di là, sì, però spruzzo di qua, Sì, sì. E così riesco a... Questo è quel vino lì? No, ma alzo nel senso solo, è così, solo un po' così. Tu.
pure. Lasciamo colare ancora quello, ma Sì. c'è più poco. Volendo ci stanno tutti e due. Se vuoi fare una alla volta, Fai come vuoi. vuol dire che siamo per da questo. Ok. Adesso se vuoi dall'altra parte. No, guarda. Voilà, a posto qui. Ok. Finalmente dopo 38 anni di lavoro sono andato in pensione. Sono andato in pensione anticipatamente con l'opzione che c'era in quel periodo, che era la quota 100, vuol dire facendo la somma dell'età anagrafica più gli anni di contributi potevi andare in pensione anticipatamente. Io avevo 62 anni e 38 anni di contributi, quindi riuscivo a raggiungere quota 100. Però quello era vincolato al fatto che fino all'età di vecchiaia, cioè 67 anni, non si doveva fare nessun tipo di lavoro. Ma io, sbagliando, perché non avevo interpretato correttamente questa opzione, ho aiutato, qui siamo nelle Langhe, nella zona delle UE, e a me piace tanto, ce l'ho proprio nel DNA. Ho aiutato il mio vicino di casa, che è mio cugino, a vendemmiare, e ho vendemmiato una settimana nel 2020, una settimana nel 2021 e una settimana nel 2022. Poi dopo mi è arrivata la comunicazione dell'INPS che hanno fatto i controlli, hanno visto che io lavoravo, e quindi adesso in questa situazione, a fronte di qualche centinaia di euro che io ho percepito facendo la vendemmia, l'INPS chiede la restituzione di 63.000 euro, che è una sproporzione enorme, è una truffa. Non sono l'unico in Italia, siamo in diversi che siamo incappati in questa truffa, e abbiamo fatto un gruppo, ci stiamo aiutando a vicenda, cerchiamo di portare avanti la nostra battaglia per cercare di ottenere qualche risultato. Comunque non è stato piacevole ricevere questa notizia. Comunque, come vedete, non è tutto rose e fiori, ci sono dei problemi e bisogna accettarli e cercare di affrontarli. E adesso, quest'anno che ho 67 anni, che potevo comunque lavorare, mi sono giusto fatto male prima della vendemmia, quindi anche quest'anno non ho potuto farla e mi dispiace tantissimo, però anche lì non posso farci diversamente, devo stare a riposo con la gamba distesa, aspettando piano piano, ci vuole del tempo di poter recuperare. Pensi che la gente guarderà questo film? Non lo so, credo che magari a qualcuno possa piacere, non lo so.